E ancora una volta Marco nel Made in Food del casting della grande scuola di MasterChef si presenta. Buonasera. Buonasera. Marco Fumarola presenta per voi una grandissima qualità di scuola che vuole raccontare a voi la mia esperienza di vita, ma trasferendo da voi a Marco la possibilità di raccontare la mia conoscenza nella... Scusa, stiamo in un film? No. Ok. Marco, mi dica. Guardandoti, mi ricordo la descrizione che ha fatto una signora che ha detto che c'era fuori un uomo elegante con il codino che broccolava con le ragazze. Eri tu? No, io ho fatto dei complimenti a una ragazza. Ci hai provato? È una ragazza dove il padre è pugliese. Lei è bella come il sole, si chiama Anna, come la mia mamma. E gli ho detto al padre, se un giorno io vorrò sua figlia. E ci hai provata. Il padre ha detto, ma certo Marco. Ma ha fatto con la mano così. No. Certo Marco. No, così ha fatto, va bene, così, ha detto, certo. Prego, prendila. Non così, pigliatilla. Scusa, però, dire. Saresti venuto a MasterChef, non a intortare... Anche dentro MasterChef può nascere un amore. Quindi, seppur era all'interno di un programma dove io vengo per dover dimostrare a voi quello che sono, quello che riesco a realizzare, conosco anche una ragazza, perché no? Io le donne le guardo negli occhi e dagli occhi ti puoi capire. Oh Marco! Una donna, chiedo che scusa. Cosa ci fai da mangiare? Cavatelli stracinati. Scusa, ma con che ragù lo fai? Un terra gol. Con che ragù lo fai? Con cosa lo sai? Chiedo scusa. Non è un ragù. Ho fatto una serie di ingredienti, tra cui ho messo del mare e anche dei prodotti che vengono dalla terra. E non è un ragù? Non è un... Lo chiamiamo ragù, va bene? Non... Un tingolo? Intingono. Brodetto? Lo chiamerei un mare e terra. Un guassettino? Guassettino, chiamiamolo così. O se non mi ci metti nel titolo la parola guassetto, mi arrabbio. In guazzetto, va bene, okay. L'aggiungiamo. Senza dito non è guazzetto, eh? Guazzetto. In guazzetto. In guazzetto. Nome del piatto. Cavatelli stracinati, made in Marco. Guazzetto. In guazzetto. Grande. Oh...